L'uomo o donna, secondo te? Ha sentimento? Sentimento. Maschio. Ah. Su di noi ci avresti scommesso, tu su di noi mi vendi un sorriso, tu se lo puoi cantare, sognare, sperare così. Su di noi gli amici dicevano no, vedrai è tutto sbagliato. Su di noi nemmeno una nuvola, su di noi l'amore è una favola, su di noi se tu vuoi volare lontano dal mondo, portati dal vento. Non chiedermi dove si va, noi due respirando lo stesso momento, puoi fare l'amore qua e là. Mi stavi vicino e non mi accorgevo di quanto importante eri tu. Adesso ci siamo, poi presto ti amo, non perdere un attimo in più. Su di noi nemmeno una nuvola, so di noi l'amore è una favola, so di noi se tu vuoi volare. Su di noi nemmeno una nuvola, so di noi l'amore è una favola, so di noi se tu vuoi volare. Su di noi se tu vuoi volare. Su la E finale, so beccato sulla E finale. Qua sull'ultima nota, so beccato. Come ti chiami? Paolo Marabagno. Paolo, Paolo. Paolo, da dove vieni? Sono Emiliano Romagnolo. Emiliano Romagnolo, quanti anni hai? 67. Bravo, complimenti. Arruolato. Senti, ma come mai hai scelto un brano di Pupo? Ho scelto un brano di Pupo perché ho una bella vecchia amicizia. Con Pupo? Sì. E sono anche un po' cautore di questa canzone. Ah, sì. Pensa di... Grande! Mi capisco. Paolo, non mi dire che sei venuto con Pupo. No. Chi ti ha accompagnato? Mi ha accompagnato un carissimo amico e poi invece ho portato... due grandi amici alpini. Ma come ci sono gli alpini dietro? Fate risalire sul barco. Venite, venite. Alpini! Alpini! Gli alpini ci sono sempre nel momento del bisogno. Noi eravamo dietro, hanno fatto un tifo che non si è mai visto, eh. Fateci sentire una canzone alpina. Così abbiamo albano e alpino. Ci vediamo domani. Ciao ragazzi. Alla prossima. Quando che andavano verso il sole, verso il sole, sulle pianure dell'Ucraina. Avanti Tridentina, avanti, avanti come il vento. Vai sulle tue montagne, sotto quel cielo immenso, immenso. Per ogni alpino perso, un altro nascerà. Viva gli alpini! Ma avete emozionato di più adesso che prima, guarda. Questa è una canzone mia, sai? Ma perché non l'hai cantata? È perché è un po' inusuale. No! Scusa, ma su di noi l'ha scritta lui, è giusto che è? Eh vabbè, ma questa pure è una bomba. Va bene, noi vi lasciamo soli. Io e gli alpini andiamo perché si fa la scelta. E' arrivato il momento del verdetto, devi decidere con quale team andare. Io? Eh certo. Ho con i Carrisi. Ah, i Carrisi e il team Clementino. Allora, io qui ho davanti un grande parterre, permettetemi. Qui c'ho la melodia incarnata nei Carrisi, è una tradizione eccezionale. Poi fa anche del buon vino, non so, albano, quindi è vero? È vero. Ed è uno che ama la terra. Io sono un alpino dentro! Dai, grande. Sai cos'è? Che io non so fare... Io c'ho pure un gatto, si chiama Alpino Silvestro. È vero. Io lo sentirei a dire a dire la tua voce. Se vuoi vivere una vita di sorrisi, il resto scegli bene. Tu scegli Clementino se vuoi diventare il migliore alpino. Tacco! Bene! Allora, facciamo così Clementino, perdonami, per un fatto anche di esperienze e così. Magari poi ci si rivede e mi insegni un po' di rap. Eh sì, sì, sì. Posso andare alla scuola melodica? Potete andare alla scuola melodica. Sento finire di appartenere. Va bene. Ok? Sceglie I Garrisi! Tu scegli e sai cos'è la vita! Bravo! Per l'amore della terra soprattutto. Anche questo. In bocca al lupo!